La sera del 16 settembre 1970, lo scirocco correva a 65 all'ora e il mercurio aveva sfiorato i 30. Sporca, malata e sofferente, disseccata dal vento caldo, coperta di polvere, aspetta ristoro al calare della sera. È bella. Mentre l'ora legale tiene sospesa la sera, ha il mare rosa e le montagne celesti, o il mare celeste e le montagne rosa. Poi tutto sfuma in un viola malva e resta solo il neon. È brutta, volta le spalle al mare e si protende verso i giardini di limoni, l'inghiotte e avanza con casermoni pullulanti, con strade senza fondo, senza alberi, senza fognature, con gli ingorghi d'auto, con i boss in testa, con immondizie accatastate agli angoli, con nuovi vecchi abitanti carichi di elettrodomestici e cambiali. E senza pace. Devastata dai famelici, corrotta, dominata dai loschi, percorsa ogni giorno da cortei, da gruppi, da masse grandi e piccole di senza stipendio, di senza lavoro, di senza casa, senza scuola, senza acqua, senza pensione, senza speranza. Palermo, latitudine 38 gradi, longitudine 13 gradi, altezza sul mare metri 19, intero territorio ettari 15.876, 8 mandamenti urbani, 13 frazioni suburbane, si disfa sotto gli occhi impassibili di 659.000 palermitani. Anche a volere muovere un dito non si sa da dove cominciare, se dallo Stato, che esiste solo come vertice di mafia o di latrocinio, o dal cittadino, che ha avuto millenni di tempo per organizzare la sua difesa a danno altrui. Non è Europa e non è Africa, non è capitalismo e non è feudalesimo, è solo una sacca.